Il matrimonio è uno dei momenti più venti della nostra vita. Qui, davanti a Dio e a tutti noi, avete pronunciato le vostre promesse, dicendo di chiamarvi e rispettarvi sempre, per tutta la vita. Vi siete scelti nella buona e nella cattiva sorte, vi siete scelti nella gioia e nel dolore, e vi auguriamo di continuare a scendere ogni giorno nella vostra vita. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.